il suolo conta è nel suolo che cresce ogni cosa il suolo assicura la vita nel nostro pianeta anche la nostra ma siamo talmente abituati ad averlo sotto i nostri piedi da non far caso alla sua importanza a volte ce ne dimentichiamo e continuiamo a consumarlo occupandolo per far spazio a colate di cemento e asfalto se il suolo non ci fosse non avremmo terreni coltivabili quindi cibo sulle nostre tavole dal suolo dipende la qualità dell'aria che respiriamo e dell'acqua che beviamo alberi piante e foreste non esisterebbero se non ci fosse suolo su cui mettere radici ma non è tutto senza suolo le città si allagano ed estate diventano delle vere e proprie isole di calore il suolo non è solo un paesaggio o la strada che percorriamo ogni giorno il suolo è ciò che rende possibile la vita il suolo è essenziale e l'essenziale come si sa è invisibile agli occhi il suolo conta grazie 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 a tutti.